musica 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 può una cosa rotta diventare più bella di prima dipende dalla cura che si ha di rimettere assieme i pezzi non va da un culo cazzo dipende dalla passione che gli si dedica a rovinarti la vita in questo modo cosa vuoi fare? continuare a farteli passare tutti davanti? dipende dall'amore ragazzi dall'amore musica non dobbiamo cancellare il nostro passato anche quando è doloroso dobbiamo passare oltre portandolo con noi perché è questo che ci rende unici e bellissimi siamo fatti della stessa sostanza di cui sono fatti i sogni nel tempo di un sogno è racchiusa la nostra breve vita le cicatrici rappresentano la storia che si fa a carne vattene la verità vattene lascia la storia se no e se Matteo non c'entrassi niente e se invece c'entra? Matteo se lo racconti a qualcuno io ti ammazzo è chiaro che ti ammazzo e da loro può nascere una bellezza ancora più grande Grazie a tutti. Grazie a tutti.